Terza corsa, doppio chilometro per cavalli di 3 anni, vincitori da 500 a 5.000 euro nella carriera, favori per Isidoro Ferma. Macchina in movimento, 1 Ines Mamì, Davide Cangiano, 2 India del Ronco, Francesco Facci, 3 Isidoro Ferm, Marco Stefani, 4 Iso Verde Mar, Roberto Ruvolo, 5 Irma dei Greppi, Maurizio Acheli, 7 Isla dei Greppi, Lorenzo Talpo. 1,70 Isidoro Ferm, 4,50 India del Ronco, Iso Verde Mar in chiusura qui sul campo. Macchina che prende velocità. Partiti. Sbaglia Isidoro Ferm. Allo stacco Numero della 3 macchina. Isidoro Ferm, E così Iso Verde Mar al comando nei confronti di India del Ronco. Terza posizione per Isla dei Greppi, partita molto bene dalla seconda fila. Ines Mamì è quarta, Irma dei Greppi è quinta. E così sulla prima curva Iso Verde Mar può già permettersi di rallentare, frazione iniziale addirittura in 16,4. Roberto Ruvolo in salchi al figlio di Southwind Frank impone ritmo blandissimo, c'è la mossa esterna di India del Ronco che intuisce che il rallentamento era perché Roberto Ruvolo voleva correre di rimessa e così sfila il comando. India del Ronco in vantaggio nei confronti di Iso Verde Mar, poi Isla dei Greppi, quindi Ines Mamì e alla retroguardia Irma dei Greppi. 48,3 per i primi 600 di corsa, India del Ronco al comando su Iso Verde Mar, la mossa esterna da parte di Ines Mamì che si scopre, si trascina Irma dei Greppi. Completamento degli 800 in 1,4,8. Si va sulla curva di sinistra, quella che ci porterà al chilometro, con India del Ronco sempre in vantaggio, la figlia di Bird Parker e Usman B a menardanza. Nella sua scia Iso Verde Mar con all'esterno Ines Mamì, poi Isla dei Greppi e Irma dei Greppi. La metà gara in 1,21,2 di tutto comodo, India del Ronco continua in controllo, su Iso Verde Mar all'esterno Ines Mamì, Irma dei Greppi in pariglia e alla retroguardia Isla dei Greppi. Frazione in 15,5 sotto alle tribune, timida accelerazione da parte della battistrada India del Ronco che in progressione inizia a cercare di sgranare il gruppo. Frazione in 15,2 per la curva di destra. Continua nella sua progressione la leader, Iso Verde Mar rimane a contatto, Ines Mamì prova a intensificare le palate all'esterno, poi Irma dei Greppi e Isla dei Greppi. 400 al palo, frazione in 15,1 per la retta di là, India del Ronco in vantaggio, Ines Mamì protesa al suo esterno, Iso Verde Mar in corda, cala Ines Mamì, Francesco Facci però continua a fermare per cercare di non darla a destra libera a Iso Verde Mar che però ora può spostare, ha sbagliato Irma dei Greppi, retta d'arrivo per India del Ronco che è in vantaggio, Iso Verde Mar che dà la puntata, India che riallunga su Iso Verde, India del Ronco che in maniera disinvolta stacca Iso Verde Mar che si scompone e sbaglia e così al secondo posto è Isla dei Greppi nei confronti di Ines Mamì. 1,18,2 percorso di testa di Francesco Facci con India del Ronco, il training di Felice Facci, colori della scuderia Elisir, figlia di Bird Parker che si impone chiaramente. Aveva già respinto l'avversario Iso Verde Mar quando quest'ultimo si è aperto di galoppo, regalando così il secondo posto all'outsider Isla dei Greppi. Al terzo finisce Ines Mamì.